Finocchiaro Finocchiaro Ciao Ha un Marendo, chi dovresti da essere? Ma come, non mi riconosci? No Sono Fabris Fabris? Ma che mi sta piando per culo? Sono un po' dimagrito, un po' stempiato, ma sono Fabris, primo banca a destra Ma non c'è però, tu ci hai avuto un crollo, l'ottavo grado della Scala Mercalli però E dai, non esagerare, sono anche passati quindici anni Eppure per me sono passati quindici anni, tiè? Ma non vedi come sto? Guarda che robetta, io sto in forma sbagliante, ma te... Tu sei sempre lo stesso, non sei cambiato per niente Ma che sei, i miei primi? Pare di sì, forse siamo in anticipo, ci conviene aspettare qui Oh, invito dici ore diciotto, mancano cinque minuti, ce ne frega niente Ma io l'avevo capito subito, non l'ho detto ma l'avevo capito Che dolce Ciao! Ciao! E la barba! E la barba! Ciao! Ma non ce l'ho mai avuta? Ma non ce l'hai? Sono venuto apposta Ciao! Ciao! Sei sempre più bella Grazie Oh ragazzi, a occhio e croce siamo tutti migliorati eh Ma vi ricordate come eravamo prima? Mamma! No Luca, c'è un'eccezione che conferma la regola Tu mi dici chi è quello? Non c'hai trenta secondi Te do una settimana Ma chi è? Ma perché chi sei? Che me ne aveva detto? Fabris Ma che è Fabris? Ma che sei Fabris? Me coglioni! Quando sei arrivato stavamo appunto discutendo su quanto la vita sia strana bizzarra e anche ingrata Si confrontava il destino di due esseri umani E si diceva che mentre Toscani è stato letteralmente graziato dagli anni e dalla natura Ma oh ma vi ricordate che era? Certo! Mitragliato dall'acne Pieno di porfora Uno schifo irriducibile Adesso possiamo dire che miracolosamente ci appare come un bell'uomo Grazie! Affrovo! In contrapposizione c'è il fenomeno che io definirei Fabris Fabris Ma ci vuoi dire che cura hai fatto per ridurti così? Non è impossibile! E' tremenda e' da denuncia Uno non se può presentare tutto così Le mannano certificato Ma d'ufficio di Genova Basta ragazzi per favore smettitela che si offende dai No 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 falli divertire si divertono così No de profilo no non lo posso vedere Portatelo portatelo Oh Dio Eccomi qua E' terribile e' terribile Divertitevi No E dai E dai E dai Dai su ma io scherzavo eh Certo come sei pesante Ma sei pesante come sei? Oh io so fatto così a battuta mi piace Te posso Posterione ciao Maleria E tu? Chi sei? E tu? Io non sono nessuno Nessuno Vabbè ma e' un po' troppo scusata eh Fabbri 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 Grazie a tutti